bluffete bluffete mosini bello mosini ah sei matto matto sei quanto è bello questo il gioco più bello la piumetta il gioco più bello di tutti la piumetta la piumetta è il gioco più bello la piumetta è il gioco più bello amore per farti sgranare gli occhi per i video devo usare la piumetta devo usare la piumetta perché così ti si vede che sei tanto un bello gatto bello gatto che sei tanto un bello gatto sei un po dimagrito tu quest'estate mosini leggermente non come l'uccino che l'uccino è sempre un pan bauletto